Venire! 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 Voi! Vieni! Non lo sposto io! Finché non lo chiudo non lo spostiamo. Va bene! Terzo è otto! Terzo è otto! Terzo è otto! Ho! Chiamare Adol! Solo per questo! Una, due, tre! Vieni! Sono... Vieni! Venire! Vieni! Dai, spingi! Quarto... Quarto... Quarto tentativo! Quarto tentativo! Quarto e sette! Quarto... Sette! Quante l'opera? Quante l'opera? Non c'è lei! Io sono il box! Tu fai il box! No, uno, due, tre, vifes! Vini! Vifes! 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 Marco! Unica intercetto della sua vita che fa, casa! Ok! Facciamo... Facciamo che li bocciamo tutti! libero sinistra vieni occhio sinistra blu blu set vai dei dai dei bravo bene bene